Ciao raga, qui Paolo HJustice, benvenuti in questo primo video dell'anno del Team United We Stand. Prima di iniziare con il report ci tengo a ringraziare la Speed Duel League ed in particolar modo Alam per aver organizzato il torneo che ha permesso a tutti noi partecipanti di divertirci. Quindi davvero complimenti all'organizzazione, davvero perfetta, impeccabile, e alla gestione del torneo. Inoltre faccio anche i complimenti al vincitore del torneo, Arlette Quint. Non so se l'ho pronunciato giusto, ma comunque davvero complimenti per aver vinto il torneo con Magnet, che è un mazzo che non è considerato T1. Quindi adesso passiamo alla lista del deck. Ovviamente la skill è Inner Conflict, la skill probabilmente più forte in questo momento. L'idea di fondo del deck è quella di contrastare Union e deck che sfruttano la sinergia di apprendisti, swap, scambio di anime e Magnet, anche perché utilizza spesso Shrink e Offerings, e secondariamente è stato progettato anche contro Abbandono, anche se non è considerato un T1, però lo reputo un deck che potrebbe dare anche particolarmente fastidio in certe situazioni. Però purtroppo ho avuto la sfortuna di non incontrare nessuno di questi deck, ma questo è il gioco e lo accetto così com'è, con i pro e i contro. Ok, la prima partita l'ho persa contro un deck Roccia Beatdown 2-1 che utilizza la combo di Jar, della Jar assorbente e di Wall Tornado, e inoltre utilizzava anche la Wagging, swap scusatemi, e guerrieri magnetici. Onestamente è il tipico mazzo che 12 anni fa al formato Master lo avremmo chiamato, almeno in Italia, minestrone, perché appunto per indicare appunto un deck che gioca un pochino di tutto. Ovviamente sono contento per il mio avversario che è riuscito anche a fare top 8 con scusatemi, top 16 con questo deck. Ovviamente è stata una sconfitta che mi ha fatto del bene, mi ha permesso di giocare più concentrato e più motivato sia durante questo torneo sia in quello di Tetra, che è tuttora in corso. Al secondo turno invece vinco 2-1 contro un inner antimeta che utilizzava sia Banisher che Jinzo. Al terzo turno invece ho incontrato un Twisted Beast e vinco 2-1, e al quarto turno il mio avversario droppa. Al quinto turno invece ho giocato contro un inner con i tributi e anche con forza esiliata, e in questo caso vinco pure 2-1, e il sesto turno lo perdo invece contro un inner tribute, chiamiamolo così. Per quanto riguarda e poi in top 16 invece ho perso contro il mio compagno di team Rashomon, alias Ciccio Casciano, alias Indian Girl 96, che utilizzava un deck inner con le Waking, ovviamente i tributi molto basic, ma le liste poi le potete trovare sul server Discord della Speed Duel League. Ok, quindi la razza dei tributi: 2 Dark Ruler Hades e 2 Caser Glider, 2 Hades per negare effetti come Hold, Apprendisti, Net Silent, Faceless, e anche lo stesso Kaiser Glider, che è probabilmente il mostro di livello 6 il più utilizzato e più forte in questo momento. Quindi adesso non ci permette solo di negare gli effetti, ad esempio anche lo stesso Kaiser Glider, quindi quello di rimbalzare un mostro in mano, ma anche ci permette di sostanzialmente andargli sopra
quindi di buttarlo giù in battaglia perché ha un attacco diverso, quindi sono quei 50 punti in attacco che fanno la differenza, e quindi di conseguenza possiamo anche considerarlo molto forte in generale contro tutti i mostri che hanno semplicemente 2400 punti in attacco, come ad esempio Ginzo e Granmarg. Invece per quanto riguarda la scelta del doppio Kaiser Glider, perché ha un effetto fortissimo e molto forte anche contro le fusioni, e ovviamente non ci permette di essere distrutto da mostri con lo stesso attacco, e ci permette anche in certi casi di stallare la partita, quindi guadagnare tempo e turni. Molto molto forte, consigliatissimo. Triplo Gaia perché ci serve anche in questo caso per proteggere Kaiko, ovviamente da rovine diffuse nel caso specifico. Inoltre è l'unico mostro evocabile senza tributi, che ci permette di mettere in difficoltà tutti i mostri di livello 4 inferiore dell'avversario, quindi ci consente anche una buona partenza e di mettere pressione al nostro avversario. Poi ha ottime statistiche, in caso di Book of Moon o di Curibosfera ha sempre 2100 punti in difesa, quindi una difesa solidissima. Inoltre se viene coperto da Book, quando verrà scoperto avrà 2300 in attacco, perché il suo effetto tra virgolette verrà resettato. Inoltre all'occorrenza possiamo anche offrire come tributo due mostri, con Inner o con scambio di anime, ed evocarlo sostanzialmente normalmente, e in quel caso possiamo beneficiare delle sue statistiche piene, quindi 2300 in attacco e 2100 in difesa. Doppio Kaiku perché ha un buon attacco e il suo effetto è molto forte contro Union e anche contro Manip Warrior. Inoltre è forte anche contro mazzi stall, se pensiamo ad esempio la Shrine. È forte contro abbandono e contro i mazzi che utilizzano i Viral Infection come skill card. Il problema è che ha una bassa difesa e che quindi è molto vulnerabile, ad esempio dopo un Curibosfera o un Book of Moon. Doppio Breaker invece perché ci permette di distruggere una magia trappola sul terreno, e quindi nel caso specifico anche Zoma se viene evocato nella zona magia, scusatemi, nella zona mostro. Ovviamente il suo effetto può essere anche attivato per distruggere Zoma anche se non è presente la zona magia trappola. E inoltre ci permette di forzare l'attivazione di Book of Moon, e sostanzialmente il suo attacco può arrivare anche a fino a 1900. Triplo Curibosfera perché su 21 carte ho circa il 49% di possibilità di vederlo di prima mano in una o più copie, e quindi se parto primo, invece se parto secondo è di circa il 58%, quindi sostanzialmente utilissimo per evitare gli OTK, e anche se può risultare a volte una carta morta, onestamente a 3 mi è sempre piaciuto come razio, quindi per me è una delle carte quasi stable in un Inner Conflict. Triplo Book of Moon perché ormai è must in quasi ogni deck, una carta versatilissima. Inoltre nel mio caso ad esempio permette di riutilizzare gli effetti dei mostri flip, quindi di side nel caso dell'insetto mangiauomini o nell'hold,
Inoltre permette anche di eludere scambio di anime, perché ricordo che dopo la risoluzione di scambio di anime, se il mostro targettato viene coperto, tra virgolette, perderà memoria degli effetti di scambio di anime, e quindi l'avversario, oltre a non tributare il nostro mostro, non potrà effettuare la battle phase. Quindi è molto interessante questa interazione tra book e scambio di anime. Inoltre book lo reputo fortissimo versus offerings, perché permette di coprire il mostro targettato, quindi senza che venga distrutto, e in quel caso l'avversario skipperà la draw phase. Un solo scambio di anime invece, perché giocarne di più potrebbe comportare degli svantaggi, quindi sicuramente non poter effettuare la battle phase è uno di questi. Poi un altro svantaggio è dato dall'interazione, come spiegavo prima, che ci può essere con Book of Moon, e infine potenzialmente può essere una carta morta. È chiaro che è forte sia Mirror Match, perché a volte forza l'avversario ad utilizzare la skill card Inner Conflict, ed inoltre può essere utilizzato anche con Gaia, dato che appunto di base è un mostro che richiede 2 mostri come tributo per entrare in campo. Quindi molto interessante la possibilità di sfruttarlo non solo con i nostri 4 mostri che richiedono i tributi, ma anche chiaramente con Gaia. Quindi in questo caso abbiamo 7 combinazioni che possiamo utilizzare con scambio di anime, oltre al fatto che comunque Gaia lo possiamo pure utilizzare con la skill Inner Conflict, rubando un mostro dell'avversario, più utilizzando uno dei nostri, o comunque utilizzarlo anche con scambio di anime, quindi in questo caso utilizzando ben 2 mostri dell'avversario in favore dell'evocazione di Gaia. 2 Magic Drain perché volevo giocare delle tech quindi sostanzialmente tutto sommato la reputo una carta inaspettata. Ovviamente nei test è andata bene, meno chiaramente durante il torneo, perché purtroppo non ho incontrato i deck contro cui avevo costruito il mazzo. Secondo me rimane sempre una carta interessante ed è figo onestamente. L'artwork è figo, ma l'effetto, ragazzi, non è da sottovalutare, non è fesso. Poi doppio Dust, utilissima contro tutti i deck, tutti giocano sostanzialmente carte magie trappola. Ovviamente utile contro Zoma, specialmente nel nostro caso, perché potremmo avere pochi punti vita, quindi dopo aver utilizzato la skill card ad esempio, e Zoma potrebbe ovviamente darci dei problemi in questo caso specifico, nel caso di attacchi suicidi. Ovviamente è fortissimo anche contro la terreno che gioca Magnet, quindi campo magnetico, perché in quel caso gli impediamo all'avversario di andare avanti con le combo. Oltretutto è una magia terreno fastidiosissima, perché permette di far tornare in mano i mostri dopo la battaglia, tornano in mano, quindi dà parecchie noie. Fortissima come carta. In questo caso comunque ho deciso di non giocare Zoma per non essere troppo esposto a Breaker, Dust e robe varie, però ovviamente reputo Zoma una carta fortissima, e per i matchup che ho avuto si è sentito onestamente la mancanza. La build è di 22 carte, soltanto per vedere tra virgolette carte utili, senza appesantirlo troppo, quindi con ulteriori carte magari soggette alla distruzione, quindi ad esempio spacchini vari e breaker. Quindi in questo caso ho deciso anche di non giocare difese come trappole,
Per quanto riguarda side deck, utilizzo una defusione e due Lost Wind contro Union. Lost Wind è comunque una carta generica di side forte contro tutti i deck che evocano specialmente mostri, ed è anche riutilizzabile una seconda volta se l'avversario evoca specialmente dell'extra deck. Defusione a me piace molto come carta in mono per di side contro appunto le fusioni in generale, ma nello specifico Union, perché se l'avversario stalla con XYZ in difesa, le out dopo aver utilizzato la skill card non esistono in generale in un inner conflict, quindi in questo caso secondo me si dovrebbe utilizzare sempre uno scambio di anime, a maggior ragione se si utilizzano 4 mostri come tributo o un offerings. Quindi in questo caso specifico la mia out in questo caso di stall ovviamente è defusione. Mi piace molto come carta, e tra l'altro la si può utilizzare anche in battle phase perché è rapida. Invece le ultime 3 carte, New Doria, Insetto Mangiauomini e Hold, per sostituire sostanzialmente le carte inutili o poco utili come Book of Moon contro ad esempio Spellproof Armor. Quindi come dicevo, Book of Moon, salvo se lo si utilizza per contrastare scambio di anime dell'avversario, o per coprire i nostri mostri e salvarli da rovine diffuse, o coprire eventualmente Zoma dell'avversario, sempre se la gioca il nostro avversario nello Spellproof Armor. Quindi sostanzialmente contro uno spa levo lo scambio di anime sicuro e 2 Book of Moon, perché comunque un Book of Moon lo lascio per i motivi che ho spiegato prima, perché comunque ci può servire contro scambio di anime per coprire ad esempio i nostri mostri, Gaia, e salvarli dalle rovine, ma anche per riutilizzare gli effetti dei mostri flip, tanto comunque sarebbero magie inutili contro questa tipologia di mazzo. Gioco un solo hold, un solo mangiauomini, razza 1-1, perché l'insetto mangiauomini può distruggere anche i miei mostri sul terreno, quindi ad esempio il caso di uno stall posso anche distruggere un lava golem. Inoltre in caso di nobiluomo su ad esempio hold o insetto mangiauomini c'è sempre l'altro flip che ci rimane in gioco. Quindi ad esempio nel caso di Spellproof Armor ovviamente abbiamo sempre un'altra out in caso di nobiluomo, quindi nello specifico contro un Jinzo o contro un mostro che ha questo da equipaggiata la spada che appunto consente di raddoppiare attacco e difesa durante il damage step. La lista è diversa, nettamente diversa da quella che ho portato al torneo della Speed Duel League di $500, e il primo torneo appunto della Speed Duel Series, con cui invece ho fatto top 8. La lista ovviamente non solo la mia, le trovate tutte sul server Speed Duel League nella sezione Hall of Victory. Complimenti anche a Renzo Velas che è stato colui che ha trionfato in questo torneo. E la lista del deck non so se si vede bene, comunque la potete trovare qui, e come potete vedere, se vedete, è nettamente diversa già dalla presenza della doppia Waking di Granberg.
in questo caso sia di Zoma che delle rovine diffuse. Ovviamente vi consiglio di iscrivervi su questo server Discord, perché a parer mio è in questo momento uno dei migliori, è sempre attivo, e c'è anche la sezione riguardante il ruling, quindi tanta roba ragazzi. Ovviamente sono contento anche per la top dei miei compagni di team in questo caso, quindi sia per Rashomon che appunto poi ha perso purtroppo in top 4, sia di Pierre che è riuscito a entrare pure lui in top 16. Peccato per Greg invece che ha droppato per motivi personali sul 2-1, e sono sicuro che sarebbe riuscito a entrare pure lui in top 16. Comunque ragazzi, il video è finito e siamo giunti al capolinea. Ovviamente se vi è piaciuto vi consiglio, o meglio vi chiedo di mettere like, di condividere il video, di iscrivervi al nostro canale YouTube e di spolliciare la nostra pagina Facebook. Grazie per la visione davvero ragazzi e per tutto il supporto che ci date. Alla prossima.